Un pescatore, salvatore pescatore capace, un'altra scuola trova pace, l'armacanna da mattina scendeva un'altra bambina. Un'esca artificiale pesca, un'arta moderna, un'esca artificiale, su pescatore finta colorata, da 15 anni vendata. Salvatore tenante e passione è un vero pescatore, questo vaglione. Vot'ampresse amare la bombarda, sapere un pesce quando si abbocca. Non è come una certa gente, Salvatore è pescatore veramente. Se è pescatore e giudovente, non torna a casa assai scontente. Salvatore è all'era, champagne, un cuore contente e pescatore, si prende la vita come la vena, solo un vacce e mare in devere.